con il signor Franco Catalano, che reciterà alcune poesie dialettali. Buon ascolto. Buonasera a tutti, a tutta la gioventù presente e a tutta la gioventù del passato come me. Buonasera a tutti. Questa sera ho il compito di aprire la seconda serata in onore dei festeggiamenti di Maria Santissima della Marina di Cefalù, che è la protettrice della marineria nostra cefaludese. Io cercherò di scaldare i vostri animi con delle poesie, in un primo tempo prettamente religiose, in un secondo tempo, fra il primo e il secondo tempo della pausa della commedia, di tutt'altro genere. Prima di incominciare a recitare le mie poesie, è giusto e doveroso presentarmi, perché non molti mi conoscete, quindi mi presento da me. Io ca sugno Franco, di nomo e di fatto, stasera scrivo e parlo in dialetto. Lume cognomo, ieni catalano, e sugno fiero, riesseri cifalutano. Sta terra un abito ritanti disiata, in tutto lo mondo ieni conosciuta. Cucci veni pa vacanza non si la può scordare, picchili sobbidizzi a tutti fanno innamorare. Sicilia, l'antichi la chiamaro, terra di fuoco e terra d'amore, amata e benedetta di nostro Signore. Passiamo subito, perché il tempo stringe, alla prima poesia dialettale cefaludese, ed è naturalmente dedicata alla padrona del luogo, alla festeggiata, a Maria Santissima Addolorata. Le mie poesie sono molto penetranti, devo dirlo, è doveroso, e sono poesie preghiere, quindi ascoltandole attentamente vi accorgete che è una poesia, ma in effetti si tramuta in preghiera verso la fine. Maria Santissima Addolorata. Ogni 15 settembre, nasto posto sempre amato, ne uncemo tutti pari pipputilla festeggiare. Con la musica e i canti, con gli occhi d'artificio, costumare sempre blu, nasto molo ricefalù. Madre Santa Addolorata, che ti trovi in nasto loco, protegge sempre tutti pari quando amo pilo mare. Tu conosci ogni cuore di sta gente che fatica, scansa tutti i malanni, sia nichi sia ranni. D'una forza e coraggio pa' affrontare ogni prova, runa tutto lo tuo amore e la pace i tuoi signori. Pilissati i romari vai e vegno tutto l'anno, per tornare sempre a casa io a tia mi raccomando. Na livrazza te rimaci, ma bannuno come un figlio, bedda maci la marina, a te arrecurro sera e mattina. Purtroppo non si possono fare le spiegazioni, perché dobbiamo abbreviare il tempo, che stringe di parecchio. Passiamo alla seconda poesia, che è dedicata naturalmente al nostro Signore Gesù. Questa poesia vuole essere il senso di ognuno di noi, che tante volte ci arrabbiamo verso Dio Padre perché le cose non vanno bene, perché le cose non ci riescono come dovrebbero, mentre chi non prega, non va in chiesa, riesce sempre tutto. Tutto buono, tutto perfetto, tutto giusto, e a noi ci tocca di portare quelle croci. E anche questa preghiera chiaramente si tramuta da una espressione di lamento nei confronti dell'uomo verso Dio, ha un senso poi di preghiera, perché chi si lamenta incontra spiritualmente l'Altissimo. Signori, un ne casì, chi sta che si fa non è vita, non è modo di campare, no mondo c'è troppo male e l'uomo non sa più pregare. Signori, un ne casì, fatti trovare, cuttia di sto male voglio parlare. Sto mondo che creaste con tanto amore non vivi come tu volevi, Signore. Puro che la ceddi volino felici e cantino contenti li cicali, l'uomo campa senza amore e di tia non avi timore.
a chi dica ti venno a trovare ci runi cruci riportare, mentre a cui non vedi nato casa la fortuna sempre li vasa. Ora che sogno stanco di lumeire per le strade di sto mondo sconosciuto, ti prego signore fammi capire perché l'uomo così vuole morire. Senza amore per i sofrati, senza amore per la natura, senza amore per Tia, signori, che non meriti tutto sto dolore. Tu dici che conosci i nostri pai, che non c'è bisogno di parlare. Tu dici che facesti a mia, ma io che posso fare senza di Tia? Un negasi, signori. Talio e non ti viro, ascuto e non ti sento, ti cerco e non ti trovo, ti parlo e non risponde, un negasi. Ma puro che non ti viro e non ti ascuto, usaccio che tu ci sei, signore, e che non sei sordo e muto. Perché sta pace che sento in tal cuore, perché sta forza che mi roni ripriare. Tu ci sei, ma io non ti viro. Mi parri, ma io non ti ascuto. Nelle mie forze che io non grido, e campo come fossi sordo e muto. Piglia lo mio cuore, signore, sanilo di ogni male, inchilo di tanti amori e insegnami a ascoltare, insegnami a cercare, insegnami a amare, perché lontano di te, signore, non posso più stare. Per par condicio mi sembrava giusto, visto abbiamo parlato della madre, parliamo del padre, parlare del figlio, di Gesù Salvatore, nostro protettore. Ma forse non tutti sanno che il protettore di Cefalù è il Santissimo Salvatore, ma la padrona di Cefalù è Maria Santissima. Quindi in un posto dove abita Maria e il figlio, non può non abitare anche il padre e lo spirito divino che ci circonda tutti. Grazie signori, Gesù Salvatore. Che realo ne facesti pagiranni, scegliendo per dimora come paese, unne abitare con la famiglia tua. La Vergine Maria pagiona la città, di tutti piccatura io manto la carità. Lo figlio redentore, pastore dell'apostole, che il Cristo pantocratore ne protegge e benedice a tutti loro. Di certo un po' mancare l'amore ti ripace, lo spirito divino e chiddo della mace. O volto di lo figlio presente in ocatino, luna coraggio e pace a ogni paladino. Con l'occhio inteneruti che parrino d'amore, tu scruti mente e cuore, signore salvatore. Tu, cari lo mondo sino creatori, luna pace e perdono a questi figli. Eccomi di nuovo qua, tutto per voi. Il secondo gruppo di poesie che vado a leggervi è diverso, non è religioso come quelli di prima. La prima poesia vorrei fare un elogio alla nostra Cefalù, alle sue bellezze, alle sue strade. E recita così. Cefalù, quando s'arriva a rilontano, ca macchina oppure cotogeno, non credi agli suoi occhi cotiviri, ca la natura fasti così cari. Con la tua forma capare in alumaca, lo creatore ti mise in astanaca, i per in terra e li brazza a mare, tutte le persone tu fai insonnare. E pieni di la rocca che ti sovrasta, ci vivi tanta gente pura e casta, né vicole, né sciati, né che grandi, i discendenti di arabi e normanni. La tua matrice con lo Gesù Salvatore che ti protegge a tutti loro, realo di un normanno re Ruggero, sovrasta lo paese e tocca il cielo. Alberghi, case, sciate e gnoni, nasciate su sempre chine le persone, che venno pa vacanza a stomare per scordare si pensieri tutti pari. C'è pure un villaggio di francesi, onde venno gente di tutti i paesi. Sicchina di tesori tanto rari che non monno è difficile trovare. Conasci ca che vuole morire e che ci vede non vuole più partire. Io voglio bene a Tia e non do più, come lo sangue tu scorri nei miei vini, o Cefalù.
per allietare un pochettino adesso la serata, vorrei parlare anche dei nonni, visto abbiamo parlato della mamma, del figlio, del padre, vorrei parlare anche dei nonni, questa figura strana che nel giro di 30-40 anni ha fatto tanti cambiamenti. Una volta i nonni erano dei miti che bisognava guardare, ascoltare, rispettare, eccetera. Poi incominciano a dare fastidio questi nonni e si dovevano buttare fuori perché davano fastidio a tutti, ai genitori, ai figli, ai nipoti, eccetera. Adesso i nonni sono diventati di nuovo indispensabili. I nonni. L'umunno è sempre lo stesso, non è canciato. Le nonne sempre ci hanno stato. Una volta le figlie e le cammoci ascoltavano i consigli senza fare voci. I nonni contavano storie vecchie di tant'anni e tutti erano contenti, nichi e grandi. Ora, in stebbica moderna, le cose sono canciate e le regole di vita trascurate. Ora non serve più né lo sapere né la loro esperienza. Ora serve solo la loro presenza. Vai apposta, passare a banca, dammi una mano che sogno stanca, sogno metato, non posso mancare, stasera a tua casa se venne a cuccare, domani mattina portale a scuola, falla una cosa che tempo te vola. Sti poveri nanni sono sempre inchiffarati, notte e giorno tormentati, però con tutta la vecchiaia, la ciacchia e le malanne, quando abbrazzi a tua carne, lo cuore batte come a 20 anni. La gioia che si prova solo un anno va può contare e io auguro a tutti di poterla provare. Vi leggo, sapete quando uno non paga l'affitto viene sfrattato, viene mandato via. Allora io voglio leggere una poesia relativa a un neonato che viene sfrattato dal seno della madre al nono mese. O con le buone o con le cattive, ti innaghiri, c'è niente da fare. Ed è il neonato che parla e discute di sé. Ciao. Quando venne a stare in astumo novano, oscuro e chino di umidità, passai mesi e mesi sempre solo, mentando gli occhi in quantità. Prima a casa era ranne, ma ora che mi allargai antichia, sta casa mi va scitta e bascia di soffitta. Io volessi stare sempre qua, ma mi innaghiri, non è casa mia. Perché? Nga mi sfrattaro, che posso fare? A pagina mi fici causa, perché non ci davo le denari. Prima mi misi in casa con tanto amore, ora mi riceti innaghiri, le tempi sono maturi. Ma io parlando in conferenza, una voce a casa già trovai, onde c'è un uomo e una femmina che mi vogliono ben assai. Ora quasi quasi ma penso, e lasso sto bottoso, a che è nemico, oscuro e è puro fiduso. Vorrei, poi se il tempo stringe mi fate un cenno che io smetto, L'uomo e l'animale. Questo è un paragone che vuole attenzionare tutti noi nel modo in cui viviamo in questo mondo. Perché noi viviamo sempre di premura, egoisticamente, non rispettando questo mondo che ci ospita, che è una cosa viva. E tante volte ci confondiamo. Allora, l'uomo è l'animale. Si dice che l'umunno è canciato, che le bighe non sono più le stesse. Si dice che è colpa del progresso, che l'uomo e le tempi non tengono lo stesso passo. L'umunno però le cose non sono canciate. Lo sole illumina sempre le stesse lati. La cedri vanno e vengono sempre per le stesse strade. Le pesci del mare continuano a natare e l'animale della terra s'adattano alla natura con ogni tempo, a ogni ora. Mentre la madre terra che non le lascia mai senza spesa, le nutre e li protegge come avesse in ambrumisa. L'uomo non vive come l'animale. L'uomo che crede di essere un pacione e che a tutto ci appartiene, usa a suo piacere ogni ignone e corre monno sempre con premura, sperando ricomandare un giorno la natura.
ma quando gridi la villa sotto misa, idda si ribella con potenza e si ripiglia chiddo che ci scippò con violenza. Se l'uomo rispettasse la natura come fanno gli animali e a idda si adattasse, na sto mondo felice campasse. L'animale rispetta la natura, l'uomo invece no. L'uomo avvelena la natura, l'animale invece no. La natura nutre all'uomo e all'animale, mentre l'uomo alla natura, l'animale, bella madre, questo la seppiglia mi confondio. Se l'uomo non vive come l'animale e l'animale non vive come l'uomo, qui è l'uomo e qui è l'animale. Va bene così, una buona serata a tutti. Franco, veramente io sono emozionato a sentire tutti i tuoi proverbi siciliani e tutte queste belle poesie. Veramente noi del comitato ti ringraziamo e ti diamo questo onore a te. Io ringrazio questo comitato per avermi dato questa occasione di fare questa mia serata, diciamo debutto, perché non sono mai stato sopra un palco, e spero di essere stato gradito alle vostre orecchie con i miei detti, con le mie poesie in dialetto cefalutano, e chissà che non ci sono tante altre volte. Ringrazio ancora, una buona serata e buon divertimento per tutti.